Ciao ragazzi, ciao ragazzi Sto facendo il video, qualche coglionato dovevo fare Cazzo non con te la whatsapp Allora, dov'è che siamo? Per chi non l'avessi capito su facebook Al McDonald's, uoh E cosa abbiamo mangiato? Di tutto, sono delle merda Guardate il sesso, i residui del pollino I crispy, i nuggets, il macchicken e il cono Beh, appena arrivo a casa lo metti su Facebook Ovvio Luca, vuoi fare un saluto? Sì, un saluto particolare alle mani vicino ai succini Che assomigliano a quelle di? Greta Ardigo, uguali Siamo cugini insomma Ah, avete le stesse mani Un saluto particolare anche a Whatsapp Che non va Ci ha lasciato Poi salutiamo anche Cannella e Zinco Salutiamo Nano, Natolo e Nasone E la nostra amica Liglia Florioli Alce, alce Alce Chi era alce? Eh Non ti può dire Ma dire ciao Che porco Comunque Salutiamo anche lei? Salutiamo anche lei? No, è troppo palo nel culo O Avrà la cosa di Paglia da capire Chi è? Paglia? Secondo te, Gaia Lei capirà che stai imparando di lei Cioè se tu dici Se io dico palo in culo Tu pensi a qualcuno? Non fare i nomi, grazie Cioè io sinceramente sono palito al discorso da tre quarti d'ora E allora fottiti E sai cosa ti dico? Salutiamo la nostra amica Capito chi? Sì Il Miss Mondo Che è Miss Mondo? Eh non si può dire Che ho detto la fine del video È una granio colonna È una granio colonna? Cioè io sono indeciso tra la giro No ma urla ancora un po' Guardate gli occhi di Gaetano Per cazzoni E sono in modalità Sembrano le stas cose Sembrano Tipo i colori del Blackberry Sembrano i video che mandano al telegiornale Quando scompare o muore qualcuno Che va a vedere i video dei ricordi Io ho appena augurato di scomparire No No Gaia mai Muore a poco più forte E quindi adesso Comunque le occhi sono normalissime Sì sono normalissime Comunque Ciao bimbi Batto di gruppo Ciao Peloni Da quando non il streamer Ti pensa positivo Perché sono vivo Perché sono vivo Ci siamo È arrivata la cameretta È finita con sta cagata Ed è giusto concludere Con Come si può dire Un remember Di Holly Holly e Luca Che è un seronimo anche di Marco Sloan Marco Sloan Dei sono il puttano You give me a smile And I give to you my heart You don't say Because Vai perché Because No poi Ricorderò il tuo nome Me ne piacciono nella mente Perché è l'unica fratana Una delle tante Una delle tante Accidenti E il brindisi agli amanti Non brindisi agli amanti Salute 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 Te vuoi anche ridere Faccia da culo Ciao Gai saluta